con l'autrice di Sorelle Spaiate, qua ad Adria. È una storia di donne e di sorellanza. Si può essere sorelle anche senza essere sorelle di sangue? Sì, le famose sœurs de cœur, come le chiamano i francesi. Questo mio libro parla proprio di questo, parla di quelle donne che ti entrano nel cuore e nella vita, anche se non sono nate dalla stessa pancia, e che percorrono insieme a un pezzo di strada. La storia parla di due donne, Viola ed Ercela, che si conoscono e si parlano per un'ora. Il loro incontro dura un'ora, ma di questo incontro resteranno tracce tutta la vita di Viola. Per quasi 30 anni Viola resterà sorella spaiata di Ercela. Sono due mondi diversi, albanese da una parte, milanese o napoletana dall'altra. Cos'è il comune denominatore? Il comune denominatore sono i sogni, perché entrambe sono unite dalla forza dei sogni. Una aveva il sogno di sposare il suo amore, la seconda, la Viola, aveva il sogno di fare la giornalista. E i sogni e le passioni, e direi anche l'amore. Quanto c'è di autobiografico? Di autobiografico c'è tanto, perché Viola in realtà è il mio alter ego letterario, ma è la me di tanti anni fa, della me giovanissima cronista, quindi questo libro poi nasce dopo 26 anni di gestazione, nel senso che io ho deciso di conservare per me questo pacco di lettere che mi ritrovo, che erano appunto di Ercela, e sì, c'è molto di autobiografico. E la trama e il format si può riallacciare molto a tanti format televisivi o di fiction. Si potrebbe, oppure ha già avuto dei contatti, oppure gradirebbe che venisse ricavato qualcosa? Molti mi dicono che questo libro ha un taglio cinematografico, io non lo so. Questo libro racconta l'intreccio delle vite di due donne, non lo so se dovesse diventarlo, per me andrebbe anche bene, però non è stato scritto con quell'intento, ecco.